No! Beh, hai sconfitto alcuni nemici prima, ma non mi sarei mai aspettato di vederti qui! Se non torni sui tuoi passi... Ti infliggerò mille anni di sofferenze a te e a questo... universo! Nu restate sui, non ci posi! No, non mi sarei scontati. Ma non mi sarei sconfitto al giusto? Ne, no, non mi sarei sconfitto al giusto che non vuoi. Non mi sarei sconfitto al giusto del territorio. Grazie per la visione! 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 Siete troppo stupidi per capire in che guai vi state cacciando! Questa volta l'avete fatta grossa! Adesso sei nella mia epoca, piccola canaglia! Dammi cristalli! Questa volta l'avete fatta grossa! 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 È giunta la mia ora! Ma presto giungerà anche la tua! Questa volta l'avete fatta grossa! Crash Coco! Vi ricordo che questa macchina risucchia tempo! È delicatissima! Senza il controllo e le cure costanti del dottore Entropi, nessuno sa cosa potrà accadere! Questa volta l'avete fatta grossa! Questa volta l'avete fatta grossa! Questa volta l'avete fatta grossa! No, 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 no! No, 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 no! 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 No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.